Buona esperta ci siamo? Ti faccio un numero qua Ti schiaffo subito Prezzami Attenzione Perfetto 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 C'è del disagio Arrivano macchine di ecce Perfetto Perfetto Oh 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 Linee creative Allee Deniz, allee Deniz Nice Bello Yeah Fabione Woo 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 Also linea ovunque però è un po' sporca, la vedo sporca l'ho un po' rischiata, la dita qua ti puzza un pochettino è morto qualcuno